Arriva Sole Gocce Nuovo Sole Gocce, formula sgrassante al limone concentrato Iiii, bravo! Sole Gocce, vince ogni sfida con poche gocce Ma cosa fa con quell'arnese? Ostacola il traffico Devo dipingere una parete grande, ci vuole il pennello grande Non ci vuole un pennello grande, ma un grande pennello, cinghiale Cinghiale, la grande marca Capitano Pindu Susandiamo per i mari, con il nostro capitale Lavorare di allegria, l'appetito fa aumentare Così buoni bastoncini, beato chi li mangerà Mamme, il merluzzo migliore è pieno di forza nei bastoncini Così bianco e croccante Tutta forza, che bontà Bastoncini di Capitano Pindus, buon pesce, tanto gusto, tutta forza Siete sicuri di essere in linea? Allora vuol dire che avete in casa e in ufficio I dizionari della linea Sansoni Tedesco, inglese, francese Pratici, eleganti, aggiornati Sansoni, i dizionari di chi vive il nostro tempo Che c'è di nuovo nel mondo Super 5? Ora ve lo posso dire, tutto Super 5 GTR Nuovo motore, tanta potenza E poi la Super 5 GTX Nuova eleganza, nuovo comfort Le Super 5 sono in nuova edizione Benzina e diesel Perché il mondo Super 5 non si ferma mai? Si narra che un raffinato intenditore di nome Ranieri Sapesse aggiungere ad ogni sua festa Dolcezza e poesia Con dei gelati di rara squisitezza Una gioia che oggi potete ritrovare Nei gelati a lui dedicati La sorbetteria di Ranieri Una dolce leggenda italiana Permen Color è il nuovo shampoo per i tuoi capelli Con permanente o colore Permen Color protegge il tuo trattamento Mantenendolo bello più a lungo Shampoo Permen Color mantiene la bellezza del tuo trattamento Shampoo dopo shampoo